Vai, giù! Dai! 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 Ehi! Bravo! Andiamo a stare troppo su. Ehi! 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 Fuori Bianca! Fai subito! È nostro! Scusami qui! Ehi! Ehi! Bianca, Bianca! Ci sei? 13? Sto giù il piede! No, per la parte! Senti a te! Sotto d'aria che c'è lui! Vada! Due grini! Due grini! Due grini! Ok! Alcone! No! Da sinistra è grini! No! Vai! Vai! Tira è no prima! Viti a te! Bravo! Ehi! Ehi! Vai! Voi! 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 To! Ehi! Voi! Uff! Fai subito! Voi! Vai! Vedete! Voi celini qui! Via! Uncorcione! Occhio! 10, 10, 10, veloci, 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 veloci. Buongiorno a tutti. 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 Gioca, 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 bianca. Gioca, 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 gioca. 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 Gioca, gioca.